Il povero Dorme su una panchina sotto un cartone, un uomo sfortunato un barbone. Quanti pochi pensieri nella sua testa, quanti pochi ricordi delle sue gesta. Vita distrutta di chi la colpa voluta cercata e stolta. Poco il mangiare pulizia niente, cercare di tornare alla vita inutilmente. Gli occhi freddi e spenti, tanta barba e pochi denti. Sembra un randaggio in cerca di che. Il giorno e la notte non hanno un perché. Guarda il cielo, non teme il dolore. Ma io penso che soffra, lo si sente dal cuore. Si sente odiato, scacciato e scansato. Lui si sente un diverso, un abbandonato. Abbandonato da tutti e dalla fortuna. Vorrebbe una giornata da ricco, almeno una. Per tornare normale, cosa gli manca? Un lavoro, una famiglia e dei soldi in banca? Pensate e desideri tutto questo adesso, per tornare ad essere se stesso. O vivere come un compatito barbone, sotto le stelle, su di una panchina, sotto un cartone. A presto. Grazie a tutti.